Bella gente, bella a tutti e bella gente del Juventino Pazzo Qua ancora c'è un vento, ovviamente Penso che si sentirà il vento Penso che si sentirà il vento, comunque Non sono bennacche che devo parlare del vento Parliamo della nostra Juventus Che era abbattuto il bovino Per 2-0 Con gol No, vabbè, se senti tutto fuori da mia nipote Si dice quella parola E' brutta l'internet, schifo schifo Comunque La Juventus ha battuto il bovino Con gol di Costa E con il raddoppio di Mandzukic Sul secondo gol di Mandzukic C'è stato un fallo decorato su acqua Lo sapete, Mihailo Kic Che sempre che protesta Sempre che protesta, comunque 2-0 E la Juve va in semifinale di Coppa Italia Contro l'Atalanta Che è il grande Juventus Il grande Juve E anche il secondo obiettivo L'abbiamo raggiunto Ma questo Vedo io pure quest'anno Che può competere su tutte e tre fronti Perché col Tottenham In Champions Ce la possiamo giocare Con l'Atalanta Andate e ritorno Ce la possiamo anche giocare E ancora un punticino da Napoli Faccio tutto il ritorno Ce la possiamo pure sbramare a Napoli Dai, l'ho visto una buona partita Dai, un buon dibala Anche se penso che si sono risparmiate un po' Che ti non dai Ma poterà passare il ton E chi è benefotto di Mialovic E delle Quanto parla Ci sono state pure delle Lidi Leksteiner Stanno facendo prendere un po' Troppo dai nervi Ma comunque Siamo passati Siamo avrà ad iniziare il finale E commentate Scrivete Forza Juve Ciao Bovino Ne andiamo ad iniziare il finale